Alessandro Cosentino Alessandro Cosentino Alessandro Cosentino e sarà un mix strano perché è un omaggio al secondo Casa Dei ma con un pizzico di America che la portiamo noi Siamo al mare, che roba, che bello il mare Ecco il palco Ciao Nicola Fra Un notevole fastidio Stiamo montando il palco Ciao Sandro Lui è Alessandro Cosentino Ve l'abbiamo già presentato più e più volte S oggi suona il violino Violino Esatto Allora stiamo capendo dove stiamo perché lo show ha anche dei ballerini È tutto complicato Allora no Davanti Davanti Vieni smesso Ottimo non ho detto che stiamo davanti Davanti non dietro Sempre meglio Allora oggi siamo qui a Gatteo Mare Stiamo allestendo il palco Stasera Soneremo per il punto per lo spettacolo dedicato al secondo Casa Dei E con l'orchestra di Moreno Conficconi È arrivato Moreno È biondo Moreno eccolo qua Oh che si ha fatto di bello Con quella telecamera Turisti per caso che riprendono Linea verde Sì sì Linea verde te la ricordi Grande Ti dici proprio ma così in un minuto due parole su secondo Secondo Casa Dei Secondo è il vero estraliscio L'uomo extra della nostra tradizione Perché secondo ha scritto l'origine E poi ha cercato sempre di rinnovarsi E quindi ci ha dato le tracce E noi da buoni anche conoscitori di tracce Cerchiamo di prenderle e poi eseguirle Magari commettendosi del nostro Come in queste serate E stasera invece che succede? Che abbiamo le tracce È logico No perché però stasera c'è un mix Succede una cosa un po' particolare Succede che incrociamo un po' Tutto quello che possono essere le nostre idee Di come questa musica possa essere eseguita Quindi ne rispettiamo come sempre l'origine E stasera con voi Con il Love Ski Duo Con Alessandro Cosentino Con i musicisti che fanno parte Sia dell'orchestra Grande Evento Sia dell'area diciamo folk Cercheremo di raccontarvela In questa serata dedicata al cinquantesimo di secondo Casa Dei Casa Dei Sono di qua Ciao Grande A dopo Adesso rimbalziamo a Nioneas Grazie a tutti Grazie a tutti Sia dell'orchestra Sia dell'orchestra Sia dell'orchestra Trova check Meglio Meglio Sì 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 Trova Sì One Two Bello Meglio Grande Ottimo Mi puoi anche abbassare un pelo davanti Grande abbassare un pelo Grande abbassare un pelo Sì Sì Non ti devi agitare. Hai qualcosa da aggiungere? Sì, posso aiutarti. Posto? Vedi che vuole via? Metti un'altra. Vuoi ancora? D'accordo? Va che sono magnetici. Guarda, guarda. Posto? Vuole via? Ciao. Basta di chiudere sulla scena. Dove l'hai presa? L'IKEA? No, me l'hai date la mia propria... In 1-2. Ok, è shuffle il pezzo. Ah, è shuffle, è swing. Proprio, mai già sul piatto tranquillo. Hai sentito la partenza che... Ok. Perché è la... Invece l'interno è straight, dritto. Magari aspetta che faccio il spill e poi entro il suono. More moments later. No, non, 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 non. 5 minuti later. Ecco, ho dato un colpo di pioggia. Piove? Ma no, ho fatto due gocce. Due gocce, sì, per ricordarcelo. Sì, sì. Di non rilassarsi troppo. Di non rilassarsi mai troppo. È bellissimo il più, molto bello, sì? Questo con i flauti. Molto bello, sì. Con i flauti di pancia Come ora cantiamo Sciocchi È piovuto un po' qua a cavoli L'abbiamo spostato Mannaggia Quando poi entrano loro E poi dopo c'è di nuovo la risposta così È molto interessante Ti tiene sul pezzo Ti tiene sveglio Poi è venuto a piovere Ma ha fatto due gocce Ha rotto il marone Meno male che è coperto Beh, dobbiamo farlo un parco coperto Se lo devi montare tutta l'estate Un parco coperto Un po' più minuti dopo Un parco coperto Un parco coperto Un parco coperto Sento l'odore nell'aria Del mio paesello Vivre o piangere ormai Non ho la importanza per me A casa mia c'è il segno La mia c'è il segno Grazie per la visione! Grazie per la visione! Così è così! Che finimondo per un capello biondo che stava sul gilet! Vabbè! Sarà volato ma com'è strano il fatto proprio su di me! Nuovo modello di arco! Lecca, lecca, lecca! Una sera dopo! Ci farà viaggiare in un mondo che parte da Secondo Casa Dei e si trascina verso un giro proprio ininterrotto di musica che avvolge questo mondo! E vogliamo partire subito con questo sound che ci arriva da New Orleans e arriva nella capitale del liscio a Gatteo Mare! Vai con questo brano da titolo Sissinati! Lo dice bene Sissinati! All right! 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 Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì.